Ciao amici, benvenuti sul canale. Come avete visto in copertina, sono qui a parlarvi del primo libro di poesie che ho scritto. In precedenza scrissi altri due esperimenti letterari, io li chiamo così perché non sono uno scrittore. Uno si intitola Micole e altre storie e l'altro Santi e disfatti. Micole e altre storie era ispirato a un viaggio che feci moltissimi anni fa a Parigi, dove andai a suonare, e però insomma, visitando questa città mi colpirono delle situazioni per le quali poi scrissi insomma dei racconti, dei piccoli racconti che trattavano la vita di un adolescente, di una ragazza adolescente parigina. Mentre il secondo era un libro nato sull'onda del mio penultimo album Santi e disfatti. Qui invece ho voluto esagerare, e grazie a Lorena Sambruna che mi ha detto: Corrado, caspita, se hai delle poesie nel cassetto, io a lei avevo riferito questa particolarità, perché non le tiri fuori, perché non le sistemi, insomma, perché non le dai una forma che sia, insomma, da poter, una forma degna da poter essere pubblicata, perché non lo fai, insomma, spinto da questa sua come dire, voglia di leggermi. Ho rimesso a posto tutto, sono andato a riprendere proprio tutte le vecchie poesie nel cassetto, poesie decisamente rabbiose. D'altronde io sono una persona che tiene tutto dentro, difficilmente mi esprimo. Io, se mi esprimo, lo faccio parlando insomma di cose comuni, però poi le cose che mi tengo dentro sono quelle più importanti, per cui difficilmente riesco a comunicarle al mio prossimo, alle persone che mi stanno vicine. Quindi riunisco tutto in un cassetto, in una cartella, adesso si dice computer perché insomma i fogli non esistono quasi più, ecco, e scrivo tutto lì, e poi magari col tempo, ragionandoci un po' sopra, le sforno, le tiro fuori. E quindi è questo il caso di questo libro. Sono state veramente lì per anni queste parole, alcune, perché alcune le ho scritte di recente, le ho riunite tutte insieme e ho come dire, cercato fortuna in questo campo. Ripeto, Lorena è stata la persona fondamentale che mi ha spinto a farlo, ma poi c'è stata anche una casa editrice che ha creduto nel mio progetto, e la ringrazio subito, la Family Edizioni, nella persona di Cecilia e poi ovviamente tutto il suo staff. Una piccola casa editrice che però ha sfornato col tempo tantissimi libri interessanti, e per cui sono assolutamente orgoglioso di far parte di questa Family, perché poi si chiama Edizioni Family, no? E quindi famiglia è la cosa più, è il nome più adeguato che gli si poteva trovare. E quindi eccomi qui con questo libro che vi metto in sovraimpressione, che si intitola Cerco gli spigoli. Cerco gli spigoli perché? Perché alla fine gli spigoli sono quelli che mi hanno accompagnato fin da bambino e tuttora mi stanno accompagnando nella mia vita. Non trovo mai pareti lisce, non trovo mai terreni sui quali camminare in maniera assolutamente comoda, anzi trovo sempre o il sassolino nella scarpa o lo spigolo dove potermi magari far male, dove farmi venire un livido sulla gamba perché magari non l'ho visto. Insomma, trovo sempre ostacoli lungo il mio cammino. Non so se questa sarà una cosa destinata a finire, non lo so, può darsi che il mio destino è quello di far fatica, e comunque va bene, insomma, d'altronde il destino non si cambia, si può modellare, ma se il destino è questo non c'è niente da fare, insomma. Quindi gli spigoli sono in questo senso cose da evitare, ma a un certo punto anche da accettare, perché sennò veramente ti spara un colpo in testa, la fai finita, e così ti togli il pensiero. Invece no, a un certo punto li accetti, fai pace con questi spigoli, ci parli insieme, e ci scrivi anche canzoni, poesie. Le mie canzoni infatti non sono famose per essere molto allegre, e così come queste poesie fanno molto riflettere. Io penso di aver fatto un lavoro molto ispirato alla Beat Generation, che poi quel periodo nel quale si scriveva in maniera del tutto particolare. A me viene in mente John Fante. Ecco, John Fante è uno su tutti. Io ho letto diversi libri suoi e effettivamente mi sono rivisto molto in questi suoi scritti, e quindi penso di aver parlato di situazioni stradarole, di situazioni scomode, di situazioni che danno fastidio, di pruriti, insomma, ecco. E tutto questo dentro una città che può essere una città qualsiasi perché mi sta ascoltando, ma nel mio caso Milano.
Poi ci sono anche momenti in cui esploro tutta la parte del ferrarese, perché mi ha visto questa zona dell'Italia molto partecipe, insomma andavo lì spesso e volentieri a fare le vacanze. Ci sono tratti in cui parlo della Liguria, insomma momenti e situazioni e luoghi che mi hanno caratterizzato in positivo e in negativo, questo non sta mai a dirlo. Comunque ecco, tutta questa narrazione spigolosa, scomoda e in qualche modo anche difficile da superare, collocata, situata in posti che mi appartengono, che mi hanno appartenuto. Questo lavoro è stato importante anche per le persone che di tutto d'un botto hanno partecipato, perché ripeto, non doveva neanche nascere questo libro, e non solo è nato, ma è stato anche accompagnato da persone di un valore incredibile. Ho una prefazione di Giovanni Nuti, che non ha certo bisogno della mia presentazione, e che mi ha lasciato di stucco, veramente ha scritto delle parole incredibili nei miei riguardi, e lo ringrazio tanto. Se mi stai vedendo, Giovanni, ti ringrazio, che oltre ad essere un collega cantautore è anche una persona straordinaria, un uomo molto sensibile, un uomo che ti sa consigliare anche decisamente bene circa quelli che sono i dettami della vita, insomma, quindi è veramente una persona squisita. Poi Giuliano Grittini, che è la persona che balza subito all'occhio perché è colui il quale ha creato la mia copertina. Giuliano Grittini è il maggior fotografo ed illustratore di Alda Merini, e quindi anche qui non ha certo bisogno delle mie presentazioni. Ho scelto di pubblicare appunto come copertina Marilyn Monroe, perché Marilyn Monroe penso sia stata anche lei una persona che ha cercato gli spigoli, per cui insomma ho fatto 2 più 2, ho detto sì, certo vado a toccare una persona molto nota ovviamente, che però anche lei insomma in qualche modo ha vissuto di spigoli e mai di situazioni molto comode, lisce, assolutamente mai politicamente corrette. Infatti io odio questo tipo di pensiero, il politicamente corretto non fa proprio per me, per cui Marilyn Monroe penso che sia stata una persona come sto descrivendovi, e quindi ho ben accettato, insomma ho accettato di buon grado questa sua offerta di come dire, in qualche modo darmi questa stupenda fotografia di Marilyn, da farla così diventare la mia copertina. Quindi Giuliano Grettini lo ringrazio di cuore. E poi all'interno del libro ci sono 2 pensieri formidabili che mi accompagneranno anche loro nel cammino di questa pubblicazione e di questa presentazione, che spero di farne tante, insomma, che sono di Lorena Sambruna, come vi dicevo, che ha lasciato un grande pensiero dentro il libro, oltre a essere stata, come dicevo prima, l'artefice di tutto il progetto, e poi della stimata poetessa Michela Zanarella. Poetessa anche Lorena Sambruna, attenzione, perché Lorena, oltre a essere una factotum, è anche un'artista straordinaria. E Michela Zanarella, qualcuno che mi segue sul canale ha imparato a conoscerla perché tutti i venerdì, si ripartirà tra poco, quindi a ottobre, ha creato questo contenitore multimediale, un contenitore via computer, adesso sto usando termini ma io non sono molto tecnologico, dove la poesia si sposa con il pubblico attraverso una trasmissione in diretta sui canali social, quindi su Facebook, su YouTube e quant'altro, che si chiama Punto Zip, e quindi Michela invita i poeti, poetesse e scrittori nella sua trasmissione e li intervista, li fa leggere loro appunto le loro poesie. Io di solito faccio l'intruso, mi metto lì, ogni tanto canto 2 canzoni, insomma, però partecipo attivamente da oltre 2 anni a questa sua iniziativa nobile ed unica, perché non mi sembra che ci siano in giro tante situazioni simili. Per cui insomma sono stato accompagnato veramente da persone straordinarie. Allora, venendo al sodo, il libro si può trovare su Amazon per il momento, e sul sito della mia casa editrice, che vi metto in descrizione qui sotto il mio faccione, lascerò i 2 link per potervi accedere, e si può acquistare. Altrimenti, per chi volesse proprio acquistarlo fisicamente, io vi terrò ovviamente informati su quelli che saranno i miei momenti di presentazione, e potrete venire a farmi compagnia in modo tale che vi possa, se volete, anche dedicare il libro fisicamente, autografare il libro. E
Nient'altro, sono veramente in questo senso abbastanza senza parole, perché quando devo parlare di dischi è il mio ambiente più, cioè dentro il quale mi trovo più a mio agio, però se devo parlare di poesie mi sono sempre messo dalla parte dello spettatore, ho centinaia di libri di poesie, però ero sempre da quest'altra parte, no? Dall'altra parte, come si suol dire, dello schermo. Invece stavolta sono di qua e con veramente tantissimo imbarazzo sono qui a raccontarvi di questa mia impresa, tra virgolette, titanica, perché io non mi sono mai definito un poeta e mai mi ci definirò, perché per me i poeti sono veramente fatti di tutt'altra pasta. Io ho solo fatto un esperimento letterario, in passato ci sono stati esperimenti letterari di altro tipo e questo è stato un esperimento letterario poetico. Non so se ci sarà un seguito, non so se ci sarà un altro spigolo da esplorare o da evitare, non lo so proprio, in questo momento non lo so, ma di sicuro questo è stato fatto, quindi ormai, come si dice, carta canta, no? Ecco, quindi in questo senso ormai il lavoro è stato fatto e spero possa essere gradito da parte vostra e dei vostri amici, parenti che vorranno magari sfogliare e leggere queste poesie. Va bene, era solo un annuncio, poi presto, ripeto, ci saranno altre situazioni, già a metà ottobre andrò ad un incontro dove poi vi parlerò più dettagliatamente nella provincia di Varese, e se riesco ad arrivare con le copie, perché vedete che non ho copie, vi ho solo messo in sovraimpressione la copertina, ma io il mio libro ancora non ce l'ho, è proprio fresco di stampa e quindi mi devono ancora arrivare le mie copie, ecco, figuratevi. Però ecco, se riescono ad arrivare in tempo io le porterò assolutamente in questo incontro che Lorena Sambruna insieme a Stefania Romito, che aveva già presentato e mi aveva già presentato nella settimana dusiana in memoria di Leonora Duse, ecco, porterò queste copie e cercherò anche di fare un minimo di presentazione e farmi conoscere anche in ambito letterario. Va bene, se il video vi è piaciuto lasciate un like, ripeto, sotto qui in descrizione troverete i link di Amazon e della mia casa editrice per poter acquistare il libro di poesie Cerco gli spigoli, e a presto, ci vediamo presto con un nuovo contenuto. Ciao!